La domanda è ricorrente. Ma chi era Martina? Amica mia, come te la chiudo in 4 righe? O in 1000 pagine? Non ne sarei proprio capace. Un fiume in piena, di una solarità e voglia di vivere disarmante, bellezza rara e coinvolgimento allo stato puro. T'ho conosciuto dentro a un passeggino festeggiando lo scudetto della tua e nostra amata Roma. Non basta una lettera, amica mia, perché mi sono svegliato nel cuore della notte di un maledetto 18 agosto 2017 e da lì tutto è cambiato, perché del tuo sorriso mi è rimasto un ricordo e sei andata via troppo presto per un tragico incidente. Sono passati 6 anni, amica mia, che sai, adesso c'è un fratellino, Federico, di 3 anni, che ha provato a ridare luce a papà Stefano e mamma Luana e nonna Lucia. Se tutto quello che proviamo a fare, sei il nostro sogno in movimento, sei la benzina del nostro motore, che non cancella sto dolore, ma come nessuno tu sapevi fare, ci riempie il cuore. A te, amica mia, perché mi manchi. È inutile negare che attraverso il nome tuo continuiamo a non mollare. Grazie papà Stefano, mamma Luana, nonna Lucia, per aver permesso tutto questo a tutti noi. E grazie a te, amica mia, che mi hai scelto da dentro quel passeggero. Un amico.